one moment. Can you hand it over one more time? Okay. Make sure you get the speckle out inside of the cup. Okay? Yeah. Say what? Yeah. Va bene. Grazie. Prego. Zucchero. Zucchero. Should I put the sugar in again? Yeah, maybe on the same spot. Heb je genoeg licht eigenlijk, Sjoerd? Sure. Hier zeker. Ja? Oké. Okay. Kun je het nog een keer vragen of niet? Als, wil je het nog een keer vragen? Ja. Zeg maar. Wat moet je? Nee, maar mijn vraag is in ieder geval belangrijk. Nee, oké. So, this is the micro universe. Just tell. Okay. So, in a cappuccino, you've got the entire universe. Only about 4 or 5% of the universe is the matter that we can see. It's like the sugar being stirred on top of the rest of the universe. Underneath it all is dark matter, the coffee, which makes up about 23% of the universe. And then this foam, this white stuff, represents the dark energy, which is 75% of the universe, and the part of the universe that causes it to expand. Now, the last thing, of course, is to stir the cappuccino. And you can think of this as the activity of a free will entity that's aware of itself, you know, in us, in human beings, and in any other aliens. We are the universe that is aware of itself. And that's what makes the cappuccino worth drinking. You could also think of it as just the glory of a cappuccino is a symbol of God's goodness. Maybe you can stir it here. Okay. Nella mia speranza sei tu il mio aiuto e sarò salvo. Gioirò sempre nei tuoi precetti. Tu disprezzi chi abbandona i tuoi decreti, perché la sua astuzia è fallace. Consideri scorie tutti gli empi della terra, perciò amo i tuoi insegnamenti. Tu fai fremere di spavento la mia carne, io temo i tuoi giudizi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. O Dio, nella tua eredità sono entrate le nazioni, hanno profanato il tuo santo tempio, hanno ridotto i macelli di Gerusalemme. Hanno abbandonato i cadaveri dei tuoi servi, il pasto agli uccelli del cielo, la carne dei tuoi fedeli e gli animali selvaggi. Hanno versato il tuo sangue come acqua intorno a Gerusalemme e nessuno seppelliva. Siamo divenuti l'obbrobrio dei nostri vicini, schermo di librio di chi ci sta intorno. Fino a quando il Signore sarà inviato per sempre, arderà come fuoco la tua giustizia. Non imputare a noi le colpe dei nostri padri, presto ci venga incontro la tua misericordia, poiché siamo troppo infelici. Aiutaci, Dio, nostra salvezza, per la gloria del tuo nome. Salvaci e perdona i nostri peccati per amore del tuo nome. Perché i popoli dovrebbero dire dov'è il loro Dio? Si conosca tra i popoli sotto i nostri occhi la vendetta per il sangue dei tuoi servi. Giunga fino a te il gemito dei prigionieri, con la potenza della tua mano salva i portanti alla morte. E noi, un popolo e gregge del tuo pascolo, ti renderemo grazie per sempre, di età in età, avremo con tua lode. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Tu, pastore di Israele, ascolta, tu che guidi Giuseppe come un gregge, assiso sui cherubini rifulgi,
davanti a Efraim, Beniamino e Manasse. Risveglia la tua potenza e vieni il nostro.